L'angare. L'angare mi è rimasto qui nel core. Ci indavo con la fina per le feste, a veder dirigibile celeste che si librava in tutto il suo chiarore. Mettevo la filona e piano piano il filo si stendeva su nel cielo. Pareva un fiore unito a lungo stelo andata a sbocciar nel sole assai lontano. Nessuno a quel che Dio rimanghi offeso l'angare portorno a Pisa tutto quello che a Ponte d'Era c'era di più bello quando non ha fatto comodo l'han preso. Speriamo che non abbiano il coraggio di trasferirla a Pisa ancora piaggio. Grazie a tutti.